Quest'anno è iniziato praticamente il percorso per definire la nuova politica che sarà attuata a iniziare dal 2021, quindi stiamo parlando di un processo che è iniziato con una consultazione pubblica e che continuerà quest'anno con la presentazione dei primi documenti della Commissione. Su tutto questo io credo che anche il settore agricolo del Veneto deve fare una riflessione per capire quali sono gli obiettivi che si vuol porre per il prossimo decennio, quali sono le opportunità da cogliere e come riuscire in qualche modo anche a difendersi da eventuali congiunture negative che purtroppo sono a volte all'ordine del giorno. Da questo punto di vista i punti qualificanti della prossima PAC probabilmente riguarderanno la gestione del rischio e quindi la volatilità dei mercati, come rispondere alle problematiche che stanno emergendo e che sono emerse in questi ultimi anni da un lato, ma dall'altro c'è anche il discorso della sostenibilità e del cambiamento climatico. L'agricoltura, ricordiamo, e anche quella veneta, è un settore economico, fa reddito ma fa anche ambiente, gestisce il territorio e proprio sulla base di questo vengono anche prodotti dei sistemi, dei servizi ecosistemici che è giusto che la società remuneri. Per questo esiste la PAC, esiste sia per dare un giusto reddito agli agricoltori nei momenti di difficoltà, ma anche per dare la possibilità alla comunità regionale, alla comunità nazionale di poter godere di un paesaggio, quello agricolo, che tutti sappiamo anche qua nel Veneto essere molto importante. Le sfide per l'agricoltura del Veneto per il prossimo decennio senz'altro riguardano il fatto di riuscire a produrre come si produce adesso, quindi un'agricoltura intensiva ma sfruttando al massimo quelle che sono le caratteristiche ecofunzionali, quindi svolgendo un'attività che sia il più possibile sostenibile. La qualità dei prodotti è per certi versi indiscutibile, quindi l'orientamento all'export, che già è evidente, verrà rafforzato, perché quindi bisogna pensare a una competitività che si basi su un rapporto qualità-prezzi che sia il massimo possibile, quindi non solo riduzione dei costi per ridurre i prezzi ma anche aumento della qualità. Aumento della qualità ormai vuol dire anche raccontare un territorio, quindi il territorio agricolo deve essere anche gestito adeguatamente, in modo sostenibile, tenendo presente proprio la variabile ambientale. Su tutto questo un'ultima questione è fondamentale, il capitale umano, cioè chi gestisce questo processo di transizione verso un'agricoltura sostenibile saranno i nostri agricoltori. Non devono essere lasciati soli ma accompagnati da un sistema di ricerca e sviluppo adeguato, da una consulenza che sia in grado di informare gli agricoltori sulle ultime innovazioni e quindi dare la possibilità di rimanere competitivi nell'ambito del sistema sia comunitario che internazionale.